fuoco in fuoco che è! Viva! Allora, che fuoco! Una fattepio, eh! Allora! Una fattepio! Una blabin! Una blabin puto lì! 3 a 1, 3 a 1, 3 a 1! Viva sapri! Viva fattepio! Vedi che dici? Tutti! Guarda, va! Lasci il fuoco! Puta la casa là! Andai là! Madonna, il fuoco! Il fuoco! No, il fuoco! Il fuoco! Il Napoli ha vinto 3 a 1 a Torino, a Torino è andato a vincere 3 a 1 3 a 1 Torino-Napoli 1 a 3 1 a 3 Il fuoco! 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 prima padre Pio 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 oh oh il fuoco prima padre Pio bella il fuoco il fuoco il fuoco oh madre Pio prima padre Pio a Sabri stasera canta stasera canta pure un bel cantante di Sabri sapete come si no non lo sapete Simone Simone Bruzzese canta stasera Piazza San Giovanni come un frammento come un frammento oh كون eh come un frammento come un frammento если come un frammento sigue un frammento diciendo Simone canta stasera, Simone Bruzzese stasera canta alla festa di Padre Pio, viva Padre Pio, il capo l'ha vinto 3 a 1 a Torino, 1 a 3, 1 a 3, il signe ha segnato due gol, la doppietta ha dedicato alla moglie, alla moglie, alla moglie, oggi è come la moglie di un signe, viva Padre Pio, Simone canta questa canzone stasera in piazza San Giovanni, Simone Bruzzese canta stasera, alla festa di Padre Pio, Padre Pio, eh Padre Pio, Padre Pio, Padre Pio, Ale, padre Pio, ahi, padre Pio, oh, padre Pio, ahi, pavia Padre Pio viva fatetio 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 Stasera canta Simone Bruzzese, piazza San Giovanni, ore 21.30 Simone, come un frammento, Simone Bruzzese Viva Madre Pio, Viva Madre Pio Caterina, Salvatore, vengono domani che il vento è Salvatore E ti ore Oooooeee Oooooeee Gravoli! Ma vovoli! Notbenci di... 1-3 Ami, fermo il fuoco La stai apri Viva padre Pio, viva padre Pio